Formica Cintì Orso Bhalù Orso Bhalù Orso Bhalù Orso Bhalù Gatto Bellì Gatto Bellì Gatto Bellì Gatto Bellì Cane Cutta Cane Cutta Cane Cutta Cane Cutta Mutta Gai Mutta Gai Mutta Gai Mutta Gai Volpe Volpe Lomri Volpe Lomri Volpe Lomri Arana Medhak Arana Medhak Arana Medhak Medhak Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Leone Share Leone Share Leone Share Leone Share Topo Mouse Topo Mouse Topo Mouse Mous Formica Cinti Formica Cinti Orso Bhalo Orso Bhalo Gatto Bili Gatto Bili Cane Cutta Cane Cutta Mutta Gai Mutta Gai Volpe Lomri Volpe Lomri Lomri Rana Medhak Rana Medhak Cavallo Ghoda Cavallo Ghoda Leone Share Leone Share Topo Mouse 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 Mali Suar Mali Suar Mali Suar Mali Suar Suar Mali Kucholo Kutte ka baccha cucciolo coniglio coniglio tigre tigre aula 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 libro kitab libro kitab orologo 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 desk scrivania desk scrivania desk porta dvar porta dvar porta dvar porta dvar pavimento parimento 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 manzil mayale suar mayale suar kucholo cutteca baccia cucciolo cutteca baccia coniglio cargos coniglio cargos tigre bug tigre bug aula aula caccia aula caccia libro kitab libro kitab orologio orologio gharii orologio gharii scrivania desk scrivania desk porta dvar porta dvar dvar pavimento manzil pavimento manzil fiore pool fiore pool fiore fiore amico mitre amico mitre amico mitre amico mitre lezione part lezione part lezione part lezione part gesso chac chac Gesso Aluno Sedia Cursi Corsi Corpo Ten Corpo Ten Corpo Ten Mano Hat Mano Hat Mano Hat Mano Hat Dito Braccio Bang Braccio Bang Braccio Bang Fiore Pool Fiore Pool Amico Mitre Amico Mitre Lezione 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 Part Gesso Chuck Gesso Chuck Alluno Ch Would Student Ch už Ursula Alan What Ten. Corpo. Ten. Mano. Heart. Mano. Heart. Dito. Ungli. Dito. Ungli. Braccio. Bang. Braccio. Bang. Gamba. Tongue. Gamba. Tongue. Piede. Per. Piede. Per. Piede. Per. Piede. Per. Viso. Cerrà. Viso. Cerrà. Viso. Cerrà. Occhio. Anc. Occhio. Anc. Occhio. Anc. Occhio. Anc. Naso. NAC Naso NAC Naso NAC Naso NAC Orecchio Can Orecchio Can Orecchio Can Orecchio Can Bocca Mug Bocca Mug Bocca Mug Bocca Mug Collo Gardan Collo Gardan Collo Gardan Collo Gardan Chibo Bhojan Chibo Bhojan Chibo Bhojan Chibo Bhojan Manzo Gai Kamanz Manzo Gai Kamanz Manzo Gai Kamanz Gamba Tung Gamba Tung Piede Per Piede Per Viso Viso Cera Viso Cera Occhio Anc Occhio Anc Naso NAC Naso NAC Orecchio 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 Can Bocca Mug Mug Bocca Mug Collo Gardan Collo Gardan Chibo Chibo Bhojan Chibo Bhojan Manzo Gai Kamanz Manzo Gai Kamanz Panne Roti Panne Roti Caramella Candy Caramella Candy Caramella Candy Caramella Candy Pollo Morghi Pollo Morghi Pollo Morghi Pollo Morghi Uavo Anda Uavo Anda Uavo Anda Uavo Anda Pesce Machli Pesce Machli Pesce Machli Pesce Machli Marmellata Jam Marmellata Jam Marmellata Jam Marmellata Jam Patata Patata Alù Patata Alù Alù Patata alù, rizzo, chaval, rizzo, chaval, rizzo, chaval, rizzo, chaval, zucchero, chini, zucchero, chini, zucchero, chini, zucchero, Cini, Acqua, Pani, Acqua, Pani, Acqua, Pani, Pane, Roti, Pane, Roti, Caramella, Candy, Pollo, Morgi, Pollo, Morgi, Uavo, Anda, Uavo, Anda, Peshe, Machli, Marmellata, Jam, Marmellata, Jam, Patata, Alu, Patata, Alu, Riso, Chawal, Riso, Chawal, Zucchero, Cini, Zucchero, Cini, Acqua, Pani, Acqua, Pani, Latte, Dud, Latte, Dud, Latte, Dud, Aperto, Kula, Aperto, Kula, Aperto, Kula, Aperto, Kula, Vicino, Bandcare, Vicino, Bandcare, Vicino, Bandcare, venire ai e venire ai e venire ai e venire ai e partire cale già o partire cale già o partire cale già o partire cale già o guarda dikna guarda dikna guarda dikna vedere dik vedere dik vedere dik vedere dik ascolta batzono ascolta batzono ascolta batzono ascolta batzono dire dire cahana dire cahana dire cahana raccontare cahana raccontare cahana raccontare cahana raccontare cahana raccontare cahana latte aperto vicino venire partire guarda guarda vedere vedere ascolta ascoltare dire dire raccontare raccontare sedersi sedersi stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi inizio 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 chiamata call chiamata call chiamata call chiamata call fare fare carna fare carna fare carna aiuto aiuto madad aiuto madad aiuto madad madad gianna arrendere banana arrendere banana arrendere banana arrendere dada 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 pasa bollire phoda bollire bollire phoda bollire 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 phoda phoda sedersi bethie sedersi bethie stare in piedi inizio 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 chiamata call chiamata call fare carna aiuto aiuto madad aiuto madad conoscere gianna conoscere gianna arrendere banana arrendere banana dado pasa dado pasa bollire phoda bollire phoda infornare sencana infornare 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 sencana sencana friggere Friggere Volere Volere Avere Acquistare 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 Camminare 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 Tahallo Correre Run Correre Run Correre Run Saltare Chalang Danza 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 Infornare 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 Senkana Friggere Talla Friggere Talla Volere Volere Cahate Hain Volere Cahate Hain Avere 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 carire acquistare carire camminare tahallò camminare tahallò correre run correre run saltare chalang danza danza nriti giocare play catturare pakar catturare pakar catturare pakar catturare pakar cantare gao cantare gao cantare gao cantare gao cantare gao notare terna notare terna notare terna notare terna notare terna taglio got there taglio got there taglio got there taglio got there disegnare kichna disegnare kichna disegnare kichna disegnare kichna toccare sparsh toccare sparsh toccare sparsh toccare sparsh piangere rohna piangere rohna piangere rohna piangere rohna piace passand piace passand piace passand piace passand piace passand grazie dhanivad grazie dhanivad grazie dhanivad grazie dhanivad incontrare milla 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 Catturare, paccad, catturare, paccad, cantare, gao, cantare, gao, notare, perna, notare, perna, taglio, Cut gaya, taglio, cut gaya, disegnare, khinchna, disegnare, khinchna, toccare, sparsh, toccare, sparsh, piangere, rona, piangere, rona, piace, passand, piace, passand, grazie, dhanivad, grazie, dhanivad, incontrare, melna, incontrare, melna, lavaggio, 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 pahanlena volare urna volare urna volare urna volare urna aspettare rucchie aspettare rucchie aspettare rucchie aspettare rucchie fermare rucchien fermare rucchien fermare rucchien morire marna morire marna morire marna morire marna cravatta tai cravatta tai cravatta tai cravatta tai vivere gina vivere gina vivere gina vivere gina dopo bad dopo bad dopo bad ancora per ancora ancora pher ancora pher ancora pher lavaggio durai lavaggio durai indossare pahanlena indossare pahanlena volare urna volare urna volare urna aspettare rucchie aspettare rucchie fermare urna permare urna beruchien fermare rucchien merire urna marina morire marna Cravatta. Taí. Cravatta. Taí. Vivere. Ginà. Vivere. Ginà. Dopo. Bad. Dopo. Bad. Ancora. Ancora. Phr. Di. Dwara. Di. Dwara. Di. Dwara. Dwara. Giù. Nietzsche. Giù. Nietzsche. Giù. Nietzsche. Nietzsche. Presto. Gialdi. Presto. Gialdi. Presto. Gialdi. Presto. Gialdi. Adesso. Adesso. Abhiva. Adesso. Abhiva. Adesso. Abhiva. Abhiva. Su. Bahar. su bahar su bahar su bahar molto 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 quando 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 dove che hape dove che hape dove che hape dove che hape a, par, nil, may, nil, may, nil, may, nil, may, nil, may, di, dvara, di, dvara, giù, nil, cè, giù, nil, cè, presto, gialdì, presto, gialdì, adesso, abhiva, adesso, abhiva, su, bahar, su, bahar, molto, bahut, molto, bahut, quando, kab, quando, kab, dove, kahape, dove, kahape, a, par, a, par, nil, may, nil, may, sopra, par, sopra, par, sopra, par, sopra, par, contento, kush, contento, kush, contento, kush, contento, kush, lieto, prasan, lieto, prasan, lieto, prasan, simpatico, accia, simpatico, accia, simpatico, accia, simpatico, accia. freddo, sardi, caldo, garam, caldo, garam, caldo, garam, caldo, garam. dolce, misi, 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 grande, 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 grande piccolo, chota pulito, swach pulito, swach sopra, par contento, chush lieto, prasann simpatico, accha freddo, sardi caldo, garam dolce, mitai grande, bade piccolo, chota piccolo, chota pulito, swach pulito, swach sporco, ganda sporco, ganda sporco, ganda sporco, ganda asciutto, asciutto asciutto, such asciutto, such bagnato biga hua bagnato biga hua bagnato biga hua bagnato biga hua veloce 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 lento dhima bene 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 male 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 c'est difficile facile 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 asan facile asan facile asan alto ucch alto ucch alto ucch alto ucch sporco ganda sporco ganda asunto sukha asunto sukha bagnato bheega hua bagnato bheega hua veloce upvas veloce upvas lento dhima lento dhima bene bene accha bene accha male mali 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 dificile kathin dificile kathin facile asan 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 alto ucch alto ucch basso com com basso com basso com lungo lamba lungo lamba lungo lamba lungo lamba corto com corto com corto com corto com vecchio purana vecchio purana vecchio purana vecchio purana jovene yuva jovene yuva jovene yuva jovene yuva povero garib povero garib povero garib ricco dhani ricco dhani ricco dhani ricco dhani colore rang colore rang colore rang verde hara verde hara verde hara hara rosso lal rosso lal rosso basso lal basso com basso com lungo lamba lungo lamba corto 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 com vecchio purana vecchio purana jovene jovene yuva jovene yuva povero gareeb povero gareeb raga ricco raga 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 Verde, harà, verde, harà, rosso, lal, rosso, lal, giallo, pilà, giallo, pilà, giallo, pilà, giallo, pilà. Cali, nero, cali, nero, cali, nero, cali, blu, nila, blu, nila, blu, nila, blu, nila, animale. gianovar, animale, gianovar, animale, gianovar, animale, gianovar, delfino, delfino, elefante, hathi, elefante, hathi, elefante, hathi, elefante, hathi, cabra, bakra, cabra, bakra, cabra, bakra, hanadra, batak, hanadra, batak, hanadra, batak, hanadra, batak, serpente, sarp, serpente, sarp, serpente, sarp, serpente, sarp, il petto, c'ati, il petto, c'ati, il petto, c'ati, il petto, c'ati, giallo, pila, giallo, pila, nero, cali, nero, cali, blu, nila, blu, nila, animale, gianovar, animale, gianovar, delfino, dolfin, delfino, dolfin, elefante, hathi, elefante, hathi, capra, bacra, capra, bacra, hanadra, battak, hanadra, battak, serpente, saanp, serpente, saanp, il petto, c'ati, il petto, c'ati, spalla, kandha, spalla, kandha, spalla, kangutha, spalla, kayntha, published, angutha, pollice anguta pollice anguta pollice inguta dito del piede per chi anguli dito del piede per chi anguli dito del piede per chi anguli dito del piede, per chi angolì, dente, dante, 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 stomaco, pet, stomaco, pet, stomaco, pet, ginocchio, gutna, ginocchio, gutna, ginocchio, indietro, vapas, indietro, vapas, indietro, vapas, indietro, vapas, gomito, kohni, gomito, GOMITO LAVORO LAVORO MEDICO MEDICO SPALLA POLLICE ANGUTHA DITO DEL PIEDE PERCHI ANGULÌ DITO DEL PIEDE PERCHI ANGULÌ DENTE DANT DENTE DANT STOMACO PET GINOCCHIO GUTNA GINOCCHIO GUTNA INDIETRO VAPAS INDIETRO VAPAS GOMITO COHNI GOMITO COHNI LAVORO CAAM LAVORO CAAM MEDICO CHIKITSAK MEDICO CHIKITSAK INFERMIERA NURSE INFERMIERA NURSE INFERMIERA NURSE INFERMIERA NURSE DENTISTA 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 INSEÑANTE ADJAPAC INSEÑANTE AAGBAC insegnante, adhjapak, insegnante, adhjapak, poliziotto, polessa di cari, poliziotto, polessa di cari, poliziotto, polessa di cari, pompiere, firefighter, pompiere, famiglia, parivar, famiglia, parivar, famiglia, parivar, famiglia, parivar, padre, peta, padre, peta, madre, ma, madre, ma, madre, ma, madre, genitori, matapeta, genitori, matapeta, genitori, matapeta, genitori, matapeta, nanna, dada, nonno infermiera dentista insegnante poliziotto pompiere famiglia padre madre ma madre ma genitori matapita figlia figlia betta figlio betta betta figlio betta chachi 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 nipote chachi nipote bhatija nipote bhatija bhatija nipote bhatija fornitura scolastica sculchi appurti fornitura scolastica sculchi appurti borsa bag borsa bag borsa bag borsa bag matita pencil matita pencil matita pencil matita pencil righello shasak righello shasak righello shasak righello shasak righello shasak nonne, dadima, figlie, beti, figlio, betta, figlio, betta siya, cha-chi, siya, cha-chi, sio, cha-cha, nipote, bhai-ti-ja, nipote, bhai-ti-ja, fornitura scolastica sculchi appurti fornitura scolastica sculchi appurti borsa bag borsa bag matita pencil matita pencil righello shasak astuccio calmadan astuccio calmadan astuccio calmadan astuccio calmadan tecquino smaranpustak tecquino smaranpustak forbici canci forbici canci forbici canci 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 colla gond colla gond colla gond gond prima colazione subakana prima colazione prima colazione subakana prima colazione subakana ba prana cinse panem pandilan panem pandira panem panem cena cucina cucina mayale suar camans astuccio calmadan gomma per cancellare rubber tacquino smaran postac tacquino smaran postac forbici forbici canci forbici canci colla gond colla gond prima colazione subacca nashta prima colazione subacca nashta pranzo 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 cucina cucina rasoi cucina rasoi maiale suar camans maiale suar camans pepe mirch pepe mirch pepe mirch pepe mirch verdura sandwich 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 forchetta tonta forchetta tonta forchetta tonta forchetta tonta forchetta tonta coltello cacu coltello cacu coltello cacu coltello cacu piatto plate piatto plate piatto plate piatto plate abiti vostre abiti vostre abiti vostre abiti vostre berretto topi berretto topi berretto topi berretto topi berretto topi cappello topi cappello topi cappello topi cappello topi stivali giute stivali giute stivali giute stivali giute pepe mirch pepe mirch verdura sabji verdura sabji sandwich sandavich sandwich sandavich forchetta tonta forchetta tonta coltello cacu coltello cacu piatto plate piatto plate abiti barretto topi barretto topi cappello topi cappello topi stivali stivali jute stivali jute pant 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 scarpe jute scarpe jute scarpe jute scarpe jute pant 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 gona start short cent scott moze calcini moze calcini moze calcini moze Mose Camicia Camigia Camicia Camigia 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 Gli sport Kiel Gli sport Kiel Gli sport Kiel Bicicletta Cycle Bicicletta Cycle Bicicletta Cycle Bicicletta Cycle Calcio Football Calcio Football Calcio Football calcio Football balla volo volleyball balla volo volleyball balla volo balla volo volleyball Jacka jacket jacket pantaloni pant pantaloni pant scarpe jute scarpe jute guna scat guna scat calzini mozi calzini mozi camicia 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 gli sport kill gli sport kill bicicletta cycle bicicletta cycle calcio football calcio football balla volo volleyball balla volo volleyball studia adhyan studia adhyan studia adhyan finire samapt finire samapt finire samapt punto bin du punto bin du punto bin du bin du insegnare sicana insegnare sicana insegnare sicana insegnare sicana imparare imparare sicna imparare sicna imparare sicna risposta risposta uttar risposta uttar risposta uttar risposta uttar leggere parna parlare bole parlare bole parlare bole parlare bole studia adhyayan studia adhyayan arrivo ani arrivo ani finire samapt finire samapt punto bin du punto bin du insegnare sicana insegnare sicana imparare sicna imparare sicna chiedere chiedere pochna chiedere pochna risposta uttar risposta uttar leggere leggere perna leggere perna parlare bole parlare bole scrivi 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 lico scrivi lico scrivi lico pensare soch pensare soch pensare soch pensare soch capire samajna capire samajna capire samajna capire samajna lode prashansa lode prashansa lode prashansa riposo aram riposo aram riposo aram riposo riposo aram provare prayatn provare prayatn provare prayatn prayatn uso upyog uso upyog uso upyog uso upyog squillare anguthi squillare anguthi squillare anguthi squillare anguthi cucinare rasoia cucinare rasoia cucinare rasoia cucinare rasoia tritare gatna tritare gatna tritare gatna tritare gatna scrivi likho scrivi likho pensare soc capire capire samajna capire samajna lode prashansa lode prashansa riposo riposo aram riposo aram probare prayatn probare prayatn uso upyog uso upyog squillare anguthi squillare anguthi anguthi cucinare rasoia cucinare rasoia tritare catna catna riempire riempire bharna riempire bharna bharna riempire bharna bere pe bere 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 mangiare khanakalo mangiare khanakalo mangiare khanakalo mangiare khanakalo bisogno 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 contare contare pagare pagare modificare modificare parivartan dare dana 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 dare dana ottenere prapt ottenere prapt ottenere prapt ottenere prendere imprestito odhar prendere imprestito odhar prendere imprestito odhar prendere imprestito odhar riempire, bharna, bere, pe, bere, pe, mangiare, khana khalo, mangiare, khana khalo. bisogno, jarurat, bisogno, jarurat, contare, gintihi, contare, gintihi, pagare, vetan, pagare, vetan, modificare. pariwarthan, modificare, pariwarthan, dare, dena, dare, dena, ottenere, prapt, ottenere, prapt. prendere in prestito, odhaar, prendere in prestito, odhaar, vendere, Breadchna, vindere, vendere, vindere. vendere, bèchna, godere, kanandale, dipingere, rung, dipingere, rung, dipingere, rung, invitare, amantran, invitare, amantran, trova, khoj, trova, khoj, trova, khoj, trova, khoj, tirare, khi chen, tirare, khi chen, spingere, dhakkadi, spingere, dhakkadi, spingere, dhakkadi, spingere, dhakkadi, prendere, lena, prendere, lena, prendere, lena, prendere, lena, rompere, tutna, rompere, tutna, rompere, tutna, o rompere tutna interruttore switch interruttore switch interruttore switch interruttore switch vendere becchna godere kanandle dipingere rung dipingere rung invitare a mantran invitare a mantran trova khoj trova khoj tirare khi chen tirare khi chen spingere dhaqka dene spingere dhaqka dene prendere lena prendere lena o rompere tutna o rompere tutna interruttore switch interruttore switch turno mode turno mode turno mode turno mode turno mode seguire ka palan kare seguire ka palan kare seguire ka palan kare grido chillana grido chillana grido chillana grido chillana sentire mahasus sentire mahasus sentire mahasus sentire mahasus scusa bahana scusa bahana scusa bahana scusa bahana speranza sasa speranza asha speranza asha speranza asha preoccupazione cinta preoccupazione cinta preoccupazione Cinta Preoccupazione Cinta Amore Mohabbat Amore Mohabbat Amore Mohabbat Amore Mohabbat Odiare Nafrat Odiare Nafrat Odiare Nafrat Odiare Nafrat Sorriso, sorridere Muscurao Sorriso, sorridere Muscurao Sorriso, sorridere Muscurao Sorriso, sorridere Muscurao turno seguire grido sentire scusa scusa speranza asha speranza asha preoccupazione cinta preoccupazione cinta amore mohabbat amore mohabbat odiare odiare nafret odiare nafret sorriso sorridere muskurao sorriso sorridere muskurao ridere hasna ridere hasna ridere hasna ridere hasna dormire nind dormire nind dormire nind dormire nind sognare kebab dai un'occhiata check dai un'occhiata check dai un'occhiata check spazzola brush spazzola brush spazzola brush spazzola brush brush guidare celana guidare celana guidare celana guidare celana visita iatra visita iatra visita uccidere hatia uccidere hatia uccidere hatia hatia uccidere hatia conservare rakhna conservare rakhna conservare rakhna conservare rakhna perdere kumarira perdere kumarira perdere kumarira perdere kumarira ridere ridere dormire sognare sognare dai un'occhiata spazzola guidare chalana guidare chalana visita visita uccidere hattia uccidere hattia conservare rachna rachna perdere kumarira rachogliere chunna rachogliere chunna rachogliere chunna mettere dal mettere dal mettere dal mettere dal digare chal passaggio utirnkarna passaggio utirnkarna passaggio passaggio utirnkarna Mostrare Mostrare impartire Mostrare Pronarzion Mostrare Prod Arcan Impostato Set Impostato Impostato Set. Impostato. Set. Trasportare. Leggiana. Trasportare. Leggiana. Trasportare. Leggiana. Posta. Mail. Posta. Mail. Posta. Mail. Posta. Mail. Inviare. inviare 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 virgina mossa chau massa chau mossa chau mossa cial restare rohna restare rohna restare rohna restare rohna raccogliere mettere passaggio mostrare impostato set impostato set trasportare legiana posta mail inviare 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 mossa chal mosse chal restare rahna restare rahna tenere packard tenere packard autunno girna autunno girna autunno girna autunno girna sofio pump mara sofio pump mara sofio pump mara sofio crishare crishare barne crishare barne crishare barne crishare cricone dhura grigio dhusar grigio dhusar grigio dhusar grigio dhusar veola bambini viola vongni ziola vongni viola bambini zio sensazione anubhuti sensazione anubhuti sensazione anubhuti sensazione anubhuti arrabbiato gossa arrabbiato gossa arrabbiato gossa arrabbiato gossa triste udas triste udas triste udas triste udas tenere pakar tenere pakar autunno girna autunno girna sofio pumpmara sofio pumpmara crescere barne crescere barne marrone dhura marrone dhura grigio dhusar grigio dhusar viola bangni viola bangni sensazione sensazione anubhuti sensazione anubhuti arrabbiato gossa arrabbiato gossa trista triste udas triste udas spiacente mafkigi mafkigi spiacente mafkigi spiacente mafkigi spiacente mafkigi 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 ventoso tu pani ventoso tu pani ventoso tu pani ventoso tu pani dhundhala, nuvoloso, dhundhala, aspro, khatta, aspro, khatta, aspro, khatta, salato, namkeen, salato, namkeen. salato, namkeen, salato, namkeen, amaro, karwa, amaro, karwa, amaro, karwa, solo, akela, solo, akela, solo, akela, solo, akela, bellissimo, sundar, bellissimo, sundar, bellissimo, sundar, bella, sundar, bella, sundar, bella, sundar, bella, sundar. spiacente maaf kijijee spiacente maaf kijijee tempo meteorologico mausam tempo meteorologico mausam ventoso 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 tuphani ventoso tuphani nuvoloso dhundhala nuvoloso dhundhala aspro aspro palavras aspro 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 casa ичего mantenham salato il德 11 empu il 早 six Solo. Aquela. Solo. Aquela. Bellissimo. Sundar. Bellissimo. Sundar. Bella. Sundar. Bella. Sundar. Brutto. Corrupt. Brutto. Corrupt. Brutto. Corrupt. Brutto. Corrupt. Affamato. Buche pet. Affamato. Buche pet. Affamato. Buche pet. Pono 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 Costoso Mahanga Costoso Mahanga Sasta A buon mercato Sasta A buon mercato Sasta A buon mercato Sasta Assente Anupasthet Assente Anupasthet Assente Anupasthit. Assente. Anupasthit. Presente. Wartman. Presente. Wartman. Presente. Wartman. Presto. S'igr. Presto. S'igr. Presto. S'igr. Destra. S'igr. Destra. S'igr. destra il giro il giro il giro il giro brutto brutto affamato bukhe pet pieno costoso mahanga costoso mahanga a buon mercato sasta a buon mercato sasta assente anupastit assente anupastit presente vertman presente vertman presto shihra presto shihra destra sahih destra sahih il giro gol il giro gol malato bimar malato bimar malato bimar malato bimar apena keval apena keval apena keval apenas keval sicuro surakshit sicuro surakshit sicuro surakshit sicuro surakshit assetato piazza assetato piazza assetato piazza assetato piazza dispessore mota dispessore mota dispessore mota dispessore mota magro patla magro patla magro patla magro patla debole camsor debole camsor debole camsor debole camsor forte balovan forte balovan forte balovan forte tutti e due dono tutti e due dono tutti e due dono attraverso bharme attraverso bharme attraverso bharme attraverso bharme malato bimar malato bimar appena appena keval appena keval sicuro surakshit sicuro surakshit assitato piasa assitato piasa piasa dispessore mota dispessore mota magro patla magro patla debole camsor debole camsor forte forte balovan forte balovan tutti e due dono tutti e due dono attraverso bharme attraverso bharme bharme ingiro charo or ingiro charo or ingiro charo or ingiro arretrato piccera arretrato arretrato piccera arretrato piccera dietro a bici dietro a bici dietro a bici Poi sare Chayad Poi sare Chayad Poi sare Chayad Poi sare Chayad Mai Quandoatie Maai Quando Assistance Maai Quando Santi Maai Abbastanza Insieme Insieme Prima Sempre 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 Fra Que Beach Fra Que Beach In giro In giro Arretrato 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 Piccera Arretrato Dietro a Piche Dietro a Piche Puessere Puessere Shayad Puessere Shayad Mai Kabhi nahi Mai Kabhi nahi Abastanza Kaaphi Abbastanza Kaaphi Insieme Saatme Insieme Saatme Insieme Prima Se Se Pehle Prima Se Pehle Sempre Hameisha Sempre Hameisha Fra Che Que Beach Fra Che Beach I